Ciao a tutti, innanzitutto questa non sarà la partenza del video di oggi, ma è solo una tappa temporanea fatta per strada, solo per farvi ammirare che il panorama mozzafiato è veramente bellissimo. Infatti mi sono fermato apposta e siamo nel piano di Folgaria, appena entrati in Trentino dopo il confine Veneto, e non sono riuscito a trattenermi dal fermarmi qui sulla strada per ammirare questo ben di Dio. Però mancano ancora una quindicina di chilometri al vero punto di partenza. Ecco qua dal mio vero punto di partenza. Sono qui fuori dal ristorante Sindek, poco sotto l'abitato di Carbonare. Qui davanti avete visto le montagne che ho appena aggirato e adesso vi mostro un po' le indicazioni qui in zona. Vedete le indicazioni per il rifugio Casarota, che è la prima meta. Proprio così, la mia meta di oggi è il becco di Filadon, 2100 e rotti metri di montagna, e tra l'altro con la prima neve della stagione, quindi adesso vedrò un attimo di assaggiare il terreno dopo mesi e mesi di escursioni estive. Quindi mettiamoci in moto, che sono già le 10:40 di sabato 11 novembre. Nel mentre percorro i primi metri in cui ho ancora una pallata decente, l'escursione di oggi si caratterizza per 1100 metri di dislivello, perché qui la partenza è 1000, l'arrivo è sui 2100, 1100 metri di dislivello onesti. Niente, i panorami sono una garanzia di spettacolo da qua su, ho letto. La prima parte del percorso è tutta così in mezzo al bosco, è anche abbastanza ripida, quindi non filmo molto per adesso. Ecco qua, siamo arrivati al rifugio, vedete qui sopra. Allora, siamo arrivati a 1600 metri, ne mancano poco più di 500 e ne abbiamo fatti appunto già quasi 600, quindi siamo oltre la metà. Becco 1 ora e 50, con la neve però presumo saranno di più. C'è appena stata una piccola scarica di sassi qui nel pendio di fronte a me, infatti la prima volta che vedo una scarica di sassi, non gigantesca, però hanno 3-4 bei massi. Continuo questo lungo sentiero lungo il pendio. Ecco, questo è il vaio da cui è franato il sasso prima, infatti vedete proprio qui davanti che arata che ha dato alla terra i sassi e alla neve, per dopo sprofondare laggiù. Dai che sono quasi per arrivare in cima, non vedo l'ora di arrivare su al becco e ammirare tutta la panoramica del paesaggio a 360 gradi. Stupendo, perché sarà neve fino a un certo punto, neve sulle montagne intorno e sotto ancora verde, ancora autunno. E manca poco. Guardate gli ultimi 20 minuti di strada, che bel percorsino per salire alla vetta. Dopo una durissima impresa nell'ultimo tratto per arrivare in vetta, guardate che panorama, mamma mia. A parte, guardate la quantità di neve.
vento gelido che taglia il viso, ma questo panorama ripaga abbondantemente il tutto. Guardate il lago di Caldonazzo. Guardate qui allora Campolongo in altopiano di Asiago, Monte Varena, Cima Portole, Monte Trentini, tutte le montagne del Trentino Alto Adige, del Bellunese. Fantastico, non so che altro dire. Qui in vetta non mi fermerò nemmeno per uno spuntino, talmente tanta è la preoccupazione per rifare il pezzo qua finale, piuttosto mi fermerò più giù, che è meglio. Oh, in 11 minuti sono già disceso da questo palettone incredibile, non avrei mai nemmeno sognato di impiegarci poco così. Guardate che spettacolo, sentiamo 4,25 per Folgaria, infatti avevo letto che appunto c'è un sentiero che parte anche dal paese e niente, adesso torno ancora un po' in giù in modo da completare questo tratto esposto e dopo mi fermo un po' più avanti per fare pranzo finalmente. Bene, 2150 metri e devo dire che la situazione nivometrica a questa quota è sul mezzo metro all'ombra più o meno. Non male per essere inizio novembre. Adesso mi accingo a fare il discesone qua, e giù a zig zag giù per il vaglio. Guardate che spettacolo, il sole che inizia a girare, adesso siamo all'ombra di questo costone. Sono le 14:45, è tempo di pausa. Vedete qua la mitica borraccia. I ragazzi per la prima volta porto in escursione di spazio fatti ieri sera. E buon appetito con panorama. Un po' freddi, ma d'altronde non siamo mica in rifugio qua, quindi si mangia da escursionisti e non da turisti del sabato. Ecco, intanto avete visto che ho trovato un nuovo amico che mi fa compagnia lungo la serpentina qua. Non mi ha ancora sentito stranamente. Guardate che roba, sempre più vicino. Ma mi ha visto e non è mica scappato clamorosamente, diciamo. Ciao bello. Oh, ragazzi, qua ce n'è un secondo che praticamente eri disceso da questo versante, cioè ho sentito, sembrava un masso che stava precipitando, intanto qui vedete il mio amico di prima, un masso che stava precipitando, pazzesco, ho detto una frana, invece mi vedo sbucare fuori un altro camoscio, è pieno in sta zona. Eccoli lì entrambi, vedete.
Pure i camosci socievoli io ho avuto la fortuna di vedere oggi. Infatti non li avevo mai visti neanche lontanamente da così vicino, è stato veramente un bello spettacolo. Allora sono le 15:54 e sono tornato al rifugio, Casarota. Veramente bellissimo questo istante con il sole che illumina le nubi, il rifugio e le montagne, veramente un incanto. Ho qua le indicazioni che non avevo visto stamattina, 1572 metri. Guardate che panorama verso le vallate. Guardate un po' per finire, come una delle ultime clip, come si è sciolta in modo clamoroso la neve nella giornata di oggi, dal momento in cui sono salito a quello in cui sono sceso. Ma d'altronde a inizio novembre il sole scalda ancora abbastanza. Golden Hour in altopiano di Asiago. Ecco qua, finalmente è arrivato alla macchina, sempre all'imbrunire, anche se pensavo di arrivare addirittura più tardi. Alle 16:46 e dopo 17.336 passi a termine questa bellissima, ma oggi è stata dura salire in cima. Infatti per un momento è stato uno degli unici, da quando mi succede, quando vado in escursione, che stavo pensando di rinunciare, perché effettivamente è l'ultimo tratto che non ho neanche inquadrato, perché non c'era neanche la possibilità di usare il telefono. Però alla fine sono riuscito, insistendo, ad arrivare in cima. Niente, qui appunto da località Carbonara è tutto e noi ci vediamo alla prossima escursione. Come vedete ormai sto iniziando a andare oltre il Veneto. La prossima però non si sa. Grazie per aver guardato il video fino in fondo. Se volete iscrivetevi, così vedrete le prossime escursioni e ci vediamo alla prossima.